Ava mia basta giù, sciù, sciù. Sciù, sciù, sciù. Ava mia basta giù, sciù, sciù. Sciubidubi, basta sciubidubidubidu. Sciù, sciù, sciù. Basta sciubidubidubidubidu. Ava mia basta giù, basta giù, basta giù. Ma gli uguli non si vede più? Ti sei ramusciato? Bah, si era sempre in castagniccia, no? Cosa face? Mi domando se che lo può fare qua su, covre tu chi face, eh? Beh, per lei cosa? Che lui si condiali a goba. Finché da chi è lui, non si lascia amore. Ma quantunque. Non ti ne va, Bultera, non ti fa tanti pensieri. Mi fatigate, eh? Non so mica un pensierita. Mi domando se che lo face qua su e senza da notizie, basta. Oh, c'è ciugule in cantina, oh, c'est une vedette! Cosa face? Impara tutta fabulanda. Mica possibile perché non sanno mica fabulando in cantina. Basta sapere la mina. Mette appena qua bolle e Avelina Ghiccione. Avelina, bella stacciata. Che non sa piccighi in fondo da bagiula. Voilà, è un po' l'andaggio fatto con legno di castagno e due castagnoni che ammenano e non c'è pensieri. No, c'est la méthode nouvelle. Cosa? Anche da barana si è messa a fare bulanda. Oh, mia, è capace di mettere un mele in una bulanda per fare la caramellizza. Allora appena da Gedu aromatizzare le erbe du Maquis de Laurence per dare la pena d'amarezza, vedi? O due cipolle confitte, vedi? No, ci mette solo acqua, sale e farina bisticina. Castagnina. È lì stesso. No. Allora guacala. Cosa guacala? A bulanda. Iscia? Perché come iscia? Guacala è buono con tutto. Che bommi, i bommi, devo dire i bori, i bommi e che rotte a bulanda e basta. A Brussi ma biva c'è basta. Guacala è appena di bulanda. Allora, senti. Strade mica sante, ma sono miracoli. Sono traccia di imparare un affare importantissimo. Forse più forte che una rivoluzione culturale corsa e anche più forte che un riacquisto. Cosa dici? Non la so mica, si infiara e non si capisce nulla. Sono traccia di parlare di qualcosa da assai importante, forse più importante che l'uomo che abbia viaggiato non ta luna. Io non ci credo. Se l'uomo aveva viaggiato non ta luna, si vedevano e beate. Cosa? E stampe di bedi. Non facci mica bulanda chi vedi, no? Non ta luna. Non facci mica bulanda non ta luna, no? Allora cosa dici? E non me ne sei mica venire di parlare, allora. Ma se tu che parli di Aria, Cristo, di Luna, che ne so? No, noi parliamo solo di bulanda. Mica di bere, dunque, a bulanda, dunque, tu vuoi fare a bulanda, come lo dice, mentre che la goggi, allora, ma senza minalla. Senza minalla. Senza minalla. Mentre che la goce. A Bulanda? Impossibile. Portanto. Dunque, di gia. E portanto, a fare così, voilà. I vari dei scimiti, tu e lo. È vero, ma rimarca che se la si può fare senza minalla, a bulanda, a potremmo mangiare tutti i giorni. E ma dopo non ci chiamiamo più, per me pasta asciutta. No, dopo ci chiamiamo la mia bulanda. O bulendona. O bulandadia. O mangia bulanda. Ti scimitu. Dopo si marisa ad una nazione. Ma che e basta, ele. Si può mangiare tutta l'annata, ne? Ma di bere chi a Bulanda d'estate. Città, bulanda e binugallo, sai? E chiudiamo porte e finestre. E stupendo. Addio, ora c'è tondo. Bon, voulez des abeilles, sì o no? Cosa? E cosa? Come tu vuoi fare a bulanda? Io ma stiamo a sentire, noi non ne mangeremo mica, bieremo solo vino, ne? Se non è mica galo. No, ma se le callo ialerà, no, qua appena hai pazienza, sai? E poi lui è ancora gallo. Boh, a me nessuno mi sta assente, sono un disgraziato, un figlio sbandonato. Tutto ciò che dico, tutto il mondo se ne impipa. Je suis la brebis gagneuse de la maison, le juif errant en plan, dondene, dondon, un savo più a nulla, ouais. Cosa hai, Asippi, vuoi parlare? Oui.
Eh ben allora parla. Oh, lasciatelo parlare. Allez, parle, mon violo. Allez, chérie de sa mère, fleur de beauté de sa maman. On est tutti. Eh ben, dunque, ciugulè... Ciugulè e buttato un bastia, sappiamo questo, no? Vedi, mamma, voilà. Lascialo parlare, Lascialo Giugiu. parlare. Tu sciatredi. Gastri. Che straffa c'è male. Eh ben, voilà, non dico più nulla. Ma se tu dici più nulla, io me ne ho in cantina a bella ciugulè. No, chi se chi l'ha visto il primo e tocca a me a di. Allora di. Dunque dico, ciugulè, per fare la bulanda, prima mette l'acqua a bolle, ci mette appena di sale. Vai, qui abbiamo conosciuto. Vai. Bon, dopo, non devi che venire. Staccia la farina. Qui anche qui. Dopo, non devi che venire, pia bulanda, tutta, a mettere in da bignata. E faccia un tuvone e mezzo cubo l'andaggio, lascia goce e si ne va via un corpetto. Cosa? Lascia a bulanda sola. Bella sicura, dopo non devi che venire. Dopo. Da un tuvone sorte a bord, a bulanda si mette a cuocere piano. E lui si ne va a sciaccarsi un corpetto. E a può fare anche affari, eh? No, un corpetto va bene, perché? Allora lascia la bulanda a goge sola, senza minare una ria. Sofia, a bulanda, cuoce sola, vedi come la vapeur, vedi. Senza minarla. Mentre che la goce. A bulanda. Impossibile. E portanto... E portanto, a vage così, O si desce mi di duello. Bom, e allora, vai goge con tu tempo. a una ventina di minuti. E dopo? Dopo ti spiego, via il bulandaggio, mette in traverso nanto a badiola, per che l'acqua che ferma in una gazzarola. Dopo lascia appena d'acqua in fondo di badiola, caccia bulanda di uvogo, ammena un minuto o se la manca appena d'acqua, aggiusta appena e dopo rimette nanto uvogo per fare la soffia e arriocca nanto un toiolo, scusate, pulito. E è buona. No, come deve essere una. Quanto a me non manco gutta qui. Sai che la tradizione, la cultura, i nostri si dicono che a bulanda si deve minare e basta. Enfin, Bulanda minata è quasi mondiale, dice Bruarbio. Ma minata con l'aceto, sempre brogli in buleggio, come dice Tabarani. Ma mica, non è mica da barani che l'ha fatta, che è ciugulè, ed è buona, perché io l'aiuto stata. Con ficatello. E ancora caso panzetta. E un formaggio fresco. e un roccio. E so è frite o so gabretto, Un cibo sugrede. non ci puoi credere, ma anche io al principio non ci credi amica, ma l'aiuto stata, è una delizia. Ma dimmi appena, dici che mentre che la cucia, Ciuculè è andato a sciaccarsi un bicchiere di vino. Di una cucia. Uno solo è una cucia. Ma allez, babà, forse si sarà sciaccato 2 mesetti di vino, babà. Ah, tanto è verità. Cioè, non ci crede che se lui abbastanza vino. E beh, aiutava in cantina a sciaccarmene una fetta, dai. Ah, va, allez. Una vetta di vino? Ben, dis lui, oh Yazipi, tu m'en touches un train. Oh. Mais je me suis sentie un bras mieux dans ma tête malade. Cos'è idioma? Un la so mica, movio, la metti a pagusi. Di come un lampo, vedi, che bene da più vondo, profondo di un vondo da mo memoria drambalione. Ma si sente male. Seria berbia di bulanda. Ma chi ha fait ça? Ma io fa la vita, ma mi faceva una bevuta. O tu ficatello. Qui a cassé le plat? Mais tu pars à volo? Bon, Giazipi. Fa la circa un dottore che qui è bisogno di Jean-Phil. Fa la circa Jean-Phil. Ma devo cercare Jean-Phil per contare il golpe di bulanda. Qua, la Jean-Phil, io. Il y a Jean-Phil. Ma Aio. frega la goce. A Bulanda. Senza minare, impossibile. E pourtant tu. Boh. Spiccia di fa la circa un dottore. E ne abbiamo bisogno. E li gunterà giù camminando. Un jour, mon prince viendra. Cabulanda. Io scrizza. Shooby-dooby, buzz a shooby-dooby-dooby-doo. Shoo, shoo, shoo. Cosa ha, mamma? È malata. Lei trovo, la trovo, dottore Giazipi. Ah, il dottore non vuole mica quella. E perché?
perché studiedia un corpo di Abulenda. La già vista va una volta, ma non ci crede mica. Dice che è impossibile. Dice che c'è, come posso dire, una magia, un incantesimo, dai. Le demandiate tutta a Bulanda, Abulenda? senza minalla, ti dava bene un corpo. Tu, un con mica in casa rutta, eh? Ah, no, io non ho mica mangiato, io ho solo bevuto. Perché non tornate a fare Bulanda? No, non ho mica tornato a fare Bulanda, ma io ho fatto nege che la vicino goge un'altra volta, così, inaspettando che la gogi, e beh, mi sono sciaccato 3 mezzette di vino. Ma non mica messa a coce. Non face nulla, io ho fatto nege che la vicino goge. L'occasion fait le marron, eh? Un mi pare tanto malato a me. Mi pare che va appena meglio, sì. Già sei più due. E falato circa 8 ore. Dottore. E Perché qual è che è malato? Nessuno è malato. E allora, dottore, per chi fa? Che ne so io, per chi fa? Dice che non vuole mica colà, dice che vuole tornare a bed come lo si faccia a Bulanda. Sarà possibile? La disabista va 2 volte, quanto ore vede? Dove arriva la donna, ma arriva. Si muove conto, ma non ci crede mica. Dice che a Bulanda senza minare mentre che la goce è impossibile. È come se tu fessi un bene senza le vita basta. Voilà. È bella che si può dire anche che è come, la so io, che è come mangia e basta senza aggiunta un pane in da salsa. Voilà. Panentintu, un ti vage lo mugoridintu. Pulanda minata, presto mangiata. Ma pulanda dragotta. E quanto è mangiata la gotta? Ma cioccolello a Bulanda, a vagge senza minarla, e è buonissima. Senza minalla. Mentre che la goce. A Bulanda? Impossibile. E portanto, Ma stiamo assente. Senza minalla. senza minarla. A Bulanda? Mentre che la goce. Impossibile. E portanto, Senza gullalla. Mentre che la cuce. A Minanda. Impossibile. Impulanda. e portanto. Mamma mia, basta shubi-dubi, basta shubi-dubi-dubi-doo. Basta shubi-dubi-dubi-dubi-doo. Mamma mia, basta shubi.